Ciao, io sono Mila e il mio animale magico Morphle può trasformarsi in qualunque cosa. Morphle! Eccole qua, i due piccoli robot che avete ordinato. Eccellente! A che servono? Oh, ecco. A niente. Grazie, addio! Hai portato l'occorrente? Sì, ovvio. Ah, perfetto! Oh, guarda! Questi sono i due banditi! Questi sono i due banditi? No! Morphle! Mila, ma dov'è palla? Lascia perdere la palla! Muoviamoci! Avanti! Vieni via con me! Va bene! Morphle, ti va di giocare a un altro gioco? No! Oh, d'accordo. Allora torniamo a casa? No! Allora hai tu qualche altra idea? No! Morphle, prendi i due gelati! Mila, non paga! Mila! Ti stai comportando in modo molto strano, Morphle! Non vuoi neanche trasformarti! No! Non sai dire altro che no, no, no! Papà, Morphle non è più lui! Piano, Mila! Non è una cosa carina da dire! Ehi, Morphle! Ti andrebbe un bel cono gelato? No! Non vuoi il gelato? Che c'è che non va? Cosa? Visto! Questo coso non è il mio Morphle! I banditi! Morphle, porta via quella palla! Ehi! Papà, da quella parte! Oh, no! Arriva il papà di Mila! Ciao, Mila! Che stai facendo? Eh... Cose da ragazze! Oh! Oh! Morphle, dai! Vieni qui! Oh! Eh... Bene, allora... Divertiti! Ciao, ciao, Mila! Ciao, papà! E adesso riprendiamo a fare dispetti! Morphle... Imbratta il muro! No! Dammi! Trasformati in una... Auto della polizia! No! Camion dei pompieri! No! Un elefante! Allora... No! Oh? Accidentaccio! Non funziona! E siete divertiti alla fiera, Mila e Morphle? E come? E non vedo l'ora di giocare a fare il tè con la bambola gigante che ho vinto! Bambola gigante non vuole bere tè! Sai che cosa ti dico? Rendiamo magica questa giornata! E, Mimi, potresti dare vita alla nostra amica! Così potrà giocare davvero con noi! Oh, ciao, Mary! Ciao, Luis! Mi serve un animale magico per spostare del materiale pesante! Potresti aiutarmi? E Mimi potrebbe dargli vita! Così si sposterà da solo! Sarebbe grandioso! Ci vediamo dopo, Mila e Morphle! Ciao, ciao! Oh no, bambola gigante! Quelli sono degli animali magici! Lasciali giù! Trasformati in una palla! Oh no, ho paura che darle vita non sia stata una gran buona idea! Portiamola dai Mimi così la farà tornare di nuovo una bambola! Oh no! Smettila subito! Farai male al signor Vanderbuss e a Barchi! Morphle, trasformati in un aquilone e attirala lontana dall'auto! Oh no! Fermati immediatamente! Quello non è un vero gelato! Oh no! Il mio furgone! Scusa, Geraldo! Ti prometto che te lo ripareremo! Morphle, trasformati in un autotarro e porta qui la piccola! Morphle, trasforma! Ragazzi, ho un'idea! La faccio addormentare con una ninna nanna! Brilla, brilla la stellina Su nel cielo piccolina Sta dormendo, Morphle! E Mimi! Puoi far tornare la bambola normale, per favore? Piccola peste svegliata! Ti prego, in fretta, Mimi! Phil! Mila, che cosa succede? Scusa, papino La prossima volta giocheremo a fare il tè senza dar vita ad alcun giocattolo Ogni giorno è magico comunque col mio animale magico È viva! È prima! Morphle, trasformati in una palla E vorrei tanto potermi trasformare anch'io Ho avuto una grande idea! Glitterpod ci può trasformare in animali magici Puoi farci diventare dei Morphle Facciamo un bel gioco Chi riesce a rimalzare più in alto ha vinto Trasforma in Morphle! Che cosa? No! Grande! Trasforma elicottero! Morphle, vince! Ma quello è il signor Vanderbush! Oh no, qui finisce male Seguiamola! Atterra, April! Ho paura che non sia... Oh, fatto facile! Oh no! Ha colpito la gru! Trasforma, palla e rimbalza! Morphle è in salvo! Ma la gru continua a oscillare! Non preoccupatevi, ragazzi! Ci sono qua io! Presto, Morphle! Trasformati in un aeroplano! Oh no! Adesso mi voglio trasformare in un robot Chiedo scusa! Ho un'altra grande idea per prenderli! Facciamo un lavoro di squadra! Fermi voi due! Oh no! Sì, ce l'abbiamo fatta! Avete combinato un sacco di guai in giro per la città! Mi spiace, Mila e Morphle Non voglio più essere un animale magico Puoi farmi tornare me stessa? Ti prego, Glitterpod! No! Accidenti! Mi stavo divertendo così tanto! Già, anch'io! Ma essere Morphle è una cosa davvero difficile! Sono felice di essere di nuovo io! È molto meglio che ci sia solo un Morphle e una April! E io voglio bene a entrambi! Morphle, trasforma! Cosa? Occhio a cosa arriva! Oh no! Sono i banditi! Esatto! E ora impiastricceremo tutta quanto la città! No! Non svelare il piano! Vabbè! Dobbiamo fermarli! Morphle, trasformati in un... Non nella mia città, Mila e Morphle Cosa vi siete messi in testa di fare? Dobbiamo catturare i banditi! No, cara! Voi dovete far sparire questa sporcizia! Ma noi... No! Coraggio! Ripuliamo in fretta! Evviva! E ora impediremo ai banditi di impiastricciare la città! Sporco! Eccoli là! Oh, guarda! Stanno per impiastricciare la gente Freeze! Morphle, spruzza via lo sporco con la proboscide! Cosa? Voi due state sporcando tutto un'altra volta! Ripulite! Ma noi... No! Va bene, agente Freeze! Pulito! Tranne lassù! Morphle, non arriva! Ci serve qualcosa per raggiungere lo sporco in alto! Morphle, trasformati in un'autopompa! Morphle, trasforma! Sì, ce l'hai fatta, Morphle! Ma ora dobbiamo catturare quei banditi! Andiamo! Eccoli là! Presto, Morphle! Combatteli con l'acqua! Puoi farcela, Morphle! No! Allora, erano i banditi che impiastricciavano tutta la città? Esatto! È quello che stavo cercando di spiegarle! Scusate, mille Morphle! Vi ho incolpato ingiustamente! E grazie per aver pulito tutto! Ora io ripulisco la strada dai malfattori! Tutto a posto! Gli impiastricciatori sono sistemati! Ogni giorno è magico! Con un animaletto magico! Bella presa, Mila! È lì, sotto il cappello! Aiuto! C'è uno squalo! Oh no! Dobbiamo aiutare Enzo! Morphle, trasformati in un motoscafo così lo portiamo a riva! Morphle, trasforma! Presto! Andiamo a salvarlo! Morphle, bloccato! Sei impigliato nelle alghe! Ti libero io, Morphle! Aiuto! Ma tutto bene? Sì, sto bene, ma... Non so dove sia finito lo squalo! Penso che si sia allontanato! Morphle, puoi trasformarti di nuovo in te stesso! Non c'è alcun pericolo! Tranquillo, non c'è niente di cui preoccuparsi! Ci siamo qui noi e quello sciocco squalo non si farà più vedere! Molto bene! Giochiamo a segui il campo nell'acqua del mare! Seguitemi! Lo squalo sta tornando! Oh, Morphle! Trasforma! Aspetta! Conosco questa risatina! Quello è Orphle che finge di essere uno squalo cattivo solo per farci paura! Non è un bello scherzo! No, neanche un po'! Dovremmo far capire a Orphle che il suo non è un bello scherzo! Morphle, trasformati in uno squalo ancora più grande di Orphle! Morphle, trasforma! Non è abbastanza, Morphle! Vai a raggiungerlo e nuotagli intorno! Orphle, non è veramente uno squalo! È Morphle! Ci hai fatti spaventare e volevamo dimostrarti come ci si sente! Orphle, dispiace! Sono sicuro che lui non voleva farci paura! Orphle, gioca! Perché no? Divertiamoci tutti insieme! Sì! Ehi, potremmo giocare a nascondino! Oppure a Polos, delfino! Morphle e Orphle si trasformano in due delfini e dopo noi li cavalchiamo! Morphle e Orphle, trasforma! La palla non deve cadere in acqua! Squalo! Calma, sono io! Non è uno squalo! È solo il mio papà con il suo cappellino d'acqualo! Oh, papino! Ehi, facciamo una gara di nuoto fra papà e delfini? Sì! Ogni giorno è un giorno magico con un animale magico! Ehi, ciao, cucciolotto! È strano pensare che un giorno sarai grande e spaventoso! Oh! Con questo zapper che abbiamo rubato alla professoressa Paula, possiamo trasformare tutti gli animali in giganti! Vedrai che oggi ci divertiremo un sacco al giardino zoologico, Morphle! Sì! Mila! Morphle! I banditi hanno trasformato gli animali in giganti! Oh, no! Dobbiamo recuperare lo zapper! Morphle, trasformati in un supereroe! Ah! Non è divertente, Barty? Ma cosa succede? Che cosa strana? Oh, oh, oh! Aiuto! Ah! Restituitelo zapper, banditi! Non ci pensiamo nemmeno! Jorn, dai, zappali! Oh, oh! Forse non è stata una buona idea! Ci rivedremo! Grazie! Perfetto! E adesso occupiamoci degli animali! Guarda, c'è il pinguino! Sistemato! Sistemato! Ehi, siamo qua! Ottimo! Ma... Cosa? Oh, no! Adesso siete troppo piccoli! Ma siete sempre fantastici! Prendiamo la giornata un giorno magico! Morphle, trasformati in... Me! Oh, oh, oh! Sì! Adesso indossa questi e facciamo un bello scherzo a papà e ai nostri amici! Così sei davvero la mia coppia perfetta! Morphle e Mila! Morphle e Mila! Boo! Oh, sei tu, Mila! Non ti ho vista scendere! Già, perché sono scesa adesso! Oh! Allora tu sei Morphle? Già! Ciao, Mila! Tu e Morphle venite a giocare? Morphle non qui! Ma Mila gioca! Grande! Andiamo! Ciao, Mila! Ciao! A cosa possiamo giocare? Tu trovi sempre giochi divertenti! A prendersi? Sì! Buona idea! Stai sotto! Ah! Preso! Accipicchia! Ah! Whee! Caspita! Aspetta un attimo, tu non sei Mila, tu sei Morphle! Guarda! Morphle non è con loro, ti possiamo rubare i giocattoli! E vai, grande idea! Ehi, quella è nostra! Grazie mille per questo bello Ula! Ula, Ula! Ridaccilo! Cosa? Mila! Ehi, non ci deve rubare! Che sta succedendo? Rimettimi giù! Ci sono duemila! Ehi! Ritorna indietro! Morphle, ti sei divertito a essere me? Tanto! Ma Morphle piace di più essere Morphle! Ogni giorno è un giorno magico con un animaletto magico! Ehi, Mila e Morphle, pronti per il picnic? Pronti! Avviva! Picnic! Noi andiamo al parco, fate la guardia al centro animali magici, mentre siamo fuori! Ciao ciao a tutti quanti! Avanti, Morphle, vieni a rendere magica questa giornata! Via libera! Ora possiamo rubare Atmo e usare la bandit mobile per incanalare il suo potere congelante! Mica male! Orrore! L'ho preso! E adesso il potere congelante di Atmo passerà attraverso quel tubo! Bene! Salve, gentile signora! Non è vero che questa calura le dà un gran fastidio? Certo, terribilmente! È gentile a preoccuparsene! Congelala! Molto meglio, vero? Questo mi sembra il posto perfetto per un picnic! Ehi, come fa a esserci il ghiaccio? Sono stati i banditi, hanno preso Atmo e utilizzano il suo potere congelante per ghiacciare! Oh, Atmo! Congelalo! Oh no! Hanno congelato Morphle! Morphle, trasformati in qualcosa di grosso per rompere il ghiaccio! Ben fatto, Morphle! Ora dobbiamo catturare i banditi, prima che congelino l'intera città! Gente congelata? Non nella mia città! Al fresco, banditi! Dopo di lei, agente Freezer! Oh! Oh! Attento, Morphle! Congeliamoli! Mila! Trasforma! Sono libera! Grazie per aver sciolto il ghiaccio! Ora trasformati in un monster truck da ghiaccio! Molto bene, Morphle! Accidenti! Beccatevi questo! Oh, mannaggia! Povero è il mio bel camioncino dei gelati! Trasformiamo il picnic in merenda al gelato! Gelato! Evviva! Ogni giorno diventa magico con un animale magico! Mila, Morphle, ha chiamato il guardiano! Ha detto che gli serve il vostro aiuto allo zoo! D'accordo, papà! Morphle, trasformati in una casa volante! Mila, Morphle, eccovi! Mi serve una mano! Potreste aiutarmi a portare il pinguino, il dromedario e la scimmia alle loro case in natura? Certo! Grazie! Prendiamo tutti a bordo di Morphle, la casa volante! Il deserto è caldo e secco! Sarà la casa perfetta per un dromedario! Morphle, guarda! Quello è un draghetto! Io penso che tu voglia venire con noi! Troveremo la casa più adatta anche per lui, vero, Morphle? Certo! Il polo sud è la casa perfetta per un pinguino! Ma di sicuro è troppo freddo per un draghetto! D'accordo, vogliamo verso un altro posto! La foresta pluviale è la casa perfetta per una scimmia! Ma ho paura che sia un ambiente troppo umido per un draghetto! Non è affatto facile trovare la casa giusta per un drago! Ma tranquillo, non ci arrendiamo! Guarda, Morphle! Questo è un vulcano! Direi che è proprio la casa perfetta per il nostro amico! E bravo, piccolo! Mi sembri molto felice nella tua nuova casa! Ma adesso è ora che io e Morphle torniamo alla nostra! Ciao, ciao! Draghetto! Adesso ho capito! Tu sei un animale magico! E non è importanza dove sia nato un animale magico! Si sentirà a disagio senza il suo compagno umano vicino! Ma io posseggo già un animale magico! Morphle! Però so dove potrei trovare il tuo compagno per la vita! Al centro animali magici potete vivere magici incontri tutti i giorni! Oh, aereo non vola bene! Atmo, usa il tuo soffio magico per far volare questo aeroplanino di carta! Bello volteggio! Non piacerebbe farlo anche a te, Morphle! Il rendere questa giornata magica! D'accordo! Morphle, trasformati in un palloncino! Morphle, trasforma! Atmo, fai soffiare un vento bello forte! Così anche Morphle può volteggiare in aria! Morphle vuole Mila! Mila! Morphle! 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 Oh, papino, che tristezza! È stata tutta colpa mia se Morphle è volato via! Tu non immaginavi che sarebbe successo! Eh? Morphle! Dove sei finito? Morphle! Mila! Morphle! Morphle! Non è abbastanza forte! Morphle non riuscirà a sentirmi! Devo trovare un'altra soluzione! Ci sono! Gelato! Questa non è ora di merenda! No, papino! Morphle va matto per il gelato! Di sicuro si fermerà qui per prenderne uno! Mila! Qui non c'è traccia di Morphle! Morphle! Visto che sembra non riesca a trovarci, facciamogli capire dove siamo! E com'è intenzione di farlo? In questo modo! Morphle adora questa musica! Quando la sente, corre fuori a prendersi un gelato immediatamente! Ottimo piano, Mila! Mila! Gelato! Morphle! Quanto mi sei mancato! Mancata tanto anche Mila! Ogni giorno è un giorno magico! Con un animale magico! Giù! Ciao, Mila e... Morphle! Purtroppo ho preso l'influenza! E non riesco a svolgere il mio lavoro! Possiamo aiutarla noi, signor Giù! Noi, aiuta! Oh, questi veicoli devono essere consegnati ai loro proprietari! In officina o... Ecco, ho questa lista! Oh, oh! I nomi dei proprietari dei veicoli sono macchiati di grasso! Ma penso che riuscirò a scoprire di chi si tratta! Morphle, trasformati in un grande autocarro rosso! Penso che il trattore debba essere portato all'agente Freeze! Un agente che va in trattore! Io seguo le indicazioni della lista! Va bene! Eh? Oh! Ma... Ma questo... Mi spiace molto, agente Freeze! Ma siamo di fretta! Eh? Ah! Scusi tanto! Non l'avevo proprio visto! Ciao, ciao, Manny! Oh! Così è impossibile! Non così in fretta! Oh, no! Ho paura che abbiamo sbagliato, Morphle! Trasformati in un'auto della polizia! Morphle li prende! E ora riportiamo tutti i veicoli ai loro giusti proprietari! Io penso che il trattore appartenga a... Il pompiere Bob! Il camion dei gelati deve appartenere a Geraldo! Sì! Sì! Allora, Mille Morphle, l'avete fatto? Tutti i veicoli sono consegnati, signor Joe! Oh! Bravissimi! La mia lista vi è stata di aiuto? Insomma! Giochiamo a nascondino? Sì, dai! Ricordatevi, non ci si allontana! I banditi cattivi potrebbero essere in agguato! Dieci, nove, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno! Nascosti o no, sto arrivando! Quanto manca ancora! Portami! Ah! Tu ho avuto una pensata migliore! Rubiamo quella bicicletta! Trovato! Sei troppo brava a questo gioco, Mila! Ma non riesco a trovare Morphle! Tu lo vedi da qualche parte? No! Si è nascosto veramente bene! Morphle! Morphle! Dai, vieni fuori ovunque tu sia! Chiediamo al nostro magico Glitterpod di trasformarci in due Morphle! Ottimo, grazie! Sei! Mi trasformo in un'auto da corsa per trovarla in fretta! E se io volassi? Potrei andare a cercare Morphle sorvolando la città! Grandioso! Sono un supereroe! Ho visto Morphle! L'hanno preso i banditi! Ops! Morphle! Fermi! Guardate, il ponte si sta alzando! Ce la possiamo fare! Vi ordino di fermarvi! Ora! Morphle! Trasformati in un elicottero per volare oltre il ponte! Grazie, Mila! Adesso abbiamo un bel elicottero! Già! Che sta succedendo? Ho avuto un'idea! Seguimi! Morphle no, bandito elicottero! Presto! Rubiamo quelle bici e finiamocela! Mila! Certo! Sono io, Morphle! A bordo! Portiamo questi banditi dove devono stare! Scusa! Morphle ascolta Mila la prossima volta! Tutto bene! Ogni giorno è un giorno magico! Con degli amici magici come voi! Ed ecco a voi Robo Freeze! Lui è la versione robotica anticrimine del nostro agente Freeze! Ha una gran bella faccia l'amico! Robo Freeze ha tre modalità! Spento, tollerante e severo! Ecco una dimostrazione! Mila, puoi buttare della carta per terra? Prego, raccogli la carta! Morphle, trasformati in un raccata rifiuti! Morphle, trasforma! Grazie! Tu sei una brava cittadina! Vediamo la dimostrazione della modalità severo! Gettare rifiuti è illegale e io sono la legge e ti dichiaro in arresto! Mettimi giù! Che sta succedendo? Lasciami andare! Ho paura che la modalità severo sia un po' troppo severa! Morphle, dobbiamo schiacciare il bottone di spegnimento sul petto di Robo Freeze! Corriamo! Fermo! Ti dichiaro in arresto per aver calpestato l'erba! Ma io non ho camminato sull'erba! C'eri molto vicino! Morphle, schiaccia il pulsante di spegnimento! Attivare Robo Jetpack! Morphle, trasformati in una tuta da supereroe! Morphle, trasforma! Dicolliamo! Più veloce, Morphle! Ci è scappato, Morphle! Ma come si attira un agente di polizia? Commettendo davanti al suo naso un bel crimine! La tua gru è troppo rumorosa! Ti dichiaro in arresto! Che cosa? Sto per buttare a terra questa carta! Rimani nel veicolo, cittadina! Torno subito! Sta arrivando! Morphle, trasformati in un'auto della polizia! Morphle, trasforma! Non si getta la carta! Ti dichiaro in arresto! Prima devi riuscire a prendermi! Robo, prese in trappola! Lasciami andare! Ti dichiaro in arresto per essere troppo severo! Non mi era mai successo di arrestare me stesso! Ogni giorno è un giorno magico con un animale magico! Adesso devo andare a fare una cosa importante, Morphle! Morphle, viene! Mi spiace, ma è un segreto! Perciò tu devi rimanere qui! Sta tranquillo, sarò di ritorno molto presto! Mila! Ciao, ciao, Morphle! Che cos'hai, Morphle? Dov'è Mila? Non lo so, ma vedrai che tornerà presto! Morphle, trasforma! Mila! Mila! Oh, ciao, Morphle! Ma cosa ti succede? Mila, con voi? No, qui non c'è! Mi dispiace! Aaaaaaah! Morphle, trasforma! Mila! Mila, con te! Che cosa? Mila non è qui, mi spiace! Mettimi giù, Morphle! Mila, con voi! Cosa? No, Morphle, Mila non è con noi! Mila, con te! No, Morphle, ma sono sicuro che sarà da queste parti! Dov'è Mila? Morphle sta piangendo? Non nella mia città! Avanti, Morphle! Asciugati le lacrime! Mila t'aspetta a casa! Sali a bordo! Non disperarti, Morphle! Non hai ancora controllato sul retro! Sorpresa! Mila! Volevo organizzare una festa per ringraziarti di essere un animale magico così fantastico! Ogni giornata diventa un giorno magico con un animale magico e tanti buoni amici! Guardate, questa è la mia ultima invenzione! Il laser orsetto! Può trasformare le persone in deliziosi orsetti! Sì! Per bacco! Come sono soffice! Eccezionale, non è vero? Morphle gioca con orsettino Mila! A presto, professoressa Pola! Ciao, Mila e Morphle! E adesso è ora che io ritorni me stessa! Oh no! Con queste zampe non posso usare il laser orsetto! Non è un'occasione d'oro? Già! Vado matto per gli orsetti! Allora immagina come sarebbe divertente se tutti quanti in città fossero dei teneri orsetti di peluscia! Mila orsettina migliore del mondo! Banditi! E hanno preso il laser orsetto! Non nella mia città! Dobbiamo fermare i tuoi banditi! Morphle, trasformati in una tigre! Andiamo! Che cosa volete voi due? I tuoi animali magici! Cosa? Scordatelo! Non credo! Ehi! Fatemi tornare subito com'ero! Fermi là! Banditi! Non metterete le mani sui nostri cari animaletti! Morphle, trasformati in un feroce T-Rex! Morphle, trasforma! Questo non era previsto! Dobbiamo prendere il laser orsetto! Presto, raggiungili! E se trasformarsi lui in un bello orsetto? Qualcosa funziona solo sugli esseri umani! Oh, no! Sono diventato un orsetto! Sei davvero carinissimo! Grazie! Adesso riportiamo tutti alla normalità! Così va meglio! Ma per voi, hanno il rappeggio! Almeno in prigione avrò un tenerissimo orsetto da coccolare! Bjorn! Ciò le manacce! Ogni giorno è un giorno magico con un animale magico! Guarda, Morphle! Si fa così! Morpho, prova! Morpho, prova! Non preoccuparti! Prima o poi ci riuscirai! Ma mai tanto bene quanto questo piccoletto! Lui è Boba, il nostro nuovo animale magico! Boba adora fare le bolle! Le bolle lo fanno ribollire di gioia! Oh, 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 oh! Visto? Sembra divertente! Weee! Boba? Siamo un po' troppo in alto! Siamo in trappola! Morphle, trasformati in qualcosa di grande! Oh! Ah! Autocarro! Oh! Adesso Morphle salva Mila! Mi... Mila! Oh! Oh! Cosa sta succedendo qua? Eh? Eh! Aiuto! Voglio scendere! Morphle, aiuta! Oh! Woohoo! Oh, no! C'è un carro attrezzi che piove dal cielo! Wow! Eccoti qua, Boba! Senti, non puoi seminare le tue bolle magiche dappertutto! Stanno causando un sacco di problemi! Papà! Morphle, fai scoppiare la mia bolla! Oh! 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 Mi hai salvata! Grazie mille, Morphle! Sì! Ottimo! Con l'auto fuori dalla bolla mi è sbollita tutta quanta la rabbia! Bene, Boba! Se mi combini è ancora guai! Ricordati che ti rimetterò io in bolla! Questi fiori sono splendidi, Nila! Ma dovremmo mettere più terra intorno a quei due gialli! Morphle, aiuta! Morphle! Trasforma! Bravo! Sei molto gentile, Morphle! Credo che ai fiori serva un po' d'acqua adesso! Mmm! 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 Morphle, gioca! No, Morphle, guarda che cosa hai fatto! Hai riempito tutti di fango! A Morphle piace fango! Ora sei una bella pallina di fango! Troppo fangosa! Su, avanti, Morphle! Rendiamo questa giornata magica e facciamo il bagno! La vasca è piena di acqua bella calda! E adesso ci metto la schiuma da bagno! Morphle, no lava! Niente capricci, Morphle! Fai il bagnetto! Morphle, trasforma! Oh, reggetti, Morphle! Forse può trasformarsi in una palla, ma poi rimbalzerebbe via! Oh, ora ci sono! Morphle, trasformati in un pinguino! Così puoi nuotare nella piscina! Morphle, trasforma! Ti prendo io, Morphle! Morphle scivola! Caspita! Mai visto un pinguino slitta? Ciao! Morphle, sto venendo a prenderti! Ti devi fermare! Sporgi fango ovunque! Attento al signor Vanderbuss! Morphle, trasformati in una spugna enorme per assorbire l'acqua e ripulire! Morphle, trasforma! Il mio gelato! Sì, gelato! Attento, Morphle! Sono tutto bagnato! Orrore! Fango! Io proprio non lo sopporto, il fango! Andatevene, ma prima ripulite tutto! Ci dispiace tanto, signor Vanderbuss e Barchi! Ora puliamo! Coraggio, Morphle! Serve un colpo di spugna! Ripuliamo tutto e poi un bel bagno! Bene! Finalmente la tua pallina di fango è entrata in acqua! Era ora! Adesso che sei pulito, Morphle, puoi uscire dalla piscina! No, no! Morphle piace bagno! Morphle resta qua! Ogni giorno è un giorno magico! Con un animaletto magico! Oh no! Guarda là! Mary sta radendo al suolo tutte le case! Perchè fa una cosa simile, Morphle? Ferma! Non nella mia città! Guarda! Calpiscelo con il raggio ipnotico, York! Ti prego, lascia che abbatta tutti i palazzi! Puoi abbattere pure quel palazzo! Morphle, trasformati in un robot gigante! In modo da diventare grande come i palazzi! Morphle, trasforma! Sì! Ferma, Mary, prima che distrugga tutto quanto, Morphle! Morphle, ferma Mary! No, Morphle! Morphle, aiutala a distruggere tutto! Ho capito! L'aiuto! Oh no! Morphle è diventato cattivo! Grazie a questo raggio ipnotico che abbiamo abilmente rubato alla professoressa Paula, tutti quanti in città saranno costretti a fare quello che diciamo! Dacci due gelati gratis! Gelati gratis! Papà, i banditi stanno facendo distruggere tutta la città! Come possiamo fermarli? Ho in mente un piano! Siamo i malviventi più furbi che esistano! E tutto grazie al portentoso raggio ipnotico! Papà, devi fermare i banditi! Eh, l'amico! Paula, prendi il raggio ipnotico! Questo lo tengo io! Presto! Bisogna risvegliare Morphle! Mary! E l'agente Freeze! Morphle, insieme a Mary potresti rimettere a posto la città? Sì! Morphle piace costruire! Agente Freeze, arresti quei banditi! Per questo trambusto, voi due finite in prigione! Perché fanno sempre tutti quello che dice di fare Mila! Già, non è che li ha ipnotizzati, eh? Noi non facciamo quello che ci dice Mila perché ci ha ipnotizzati! Lo facciamo perché è un piano che funziona! Cosa? Forzare la gente a fare quello che non vuol fare non è una bella cosa! Bravi! Ottimo lavoro! Ogni giorno diventa un giorno magico con un animaletto che si trasforma! Papino! Guardami! Non vedo dove sei, Mila! Guarda in alto! Ciao! Morphle e Mila, i miei supereroi! Orphle vuole giocare! Morphle, che cosa hai in mente? Morphle super vestito! Sì! Adesso siamo tutti quanti dei supereroi! Rindiamo questa giornata magica! Ho avuto un'idea! Possiamo fare una gara! Morphle sfida Orphle! Orphle sfida Morphle! Il primo che raggiunge la cima del monte vince! Pronti? Partenza? Via! Orphle, fermo! Orphle sfida Orphle! Oh no! Sono in testa loro! Saltiamo! Oh! Orphle sfida Orphle! Cospita! Sì! Cosa? Orphle? Questo non si fa! Orphle sfida Orphle! Ben fatto Morphle! Non sono mai stata così forte! Credo di conoscere una scorciatoia Giriamo di là, Morphle Stiamo vincendo noi, Orphle E vai! Orphle, fa spuntare delle ruote un jetpack per superare il poste Sì! Morphle, metti le ali così arriviamo in volo alla montagna Morphle, trasforma! Morphle, troppo stanco! Stanco anche Orphle! Mira vince? Io penso che siamo pari Evviva! Orphle non vince! Vinciamo tutti! L'importante non è vincere L'importante è divertirsi tutti insieme, giusto? Già! Ogni giornata è una giornata magica Con un animale magico O due! Guarda, Morphle! Tutti i colori sono spariti! No! Morphle, trasformati in un pennello magico! Morphle, l'erba non è blu! È verde! Oh! Oh! Bravo! Morphle! Dove crede di andare? Avevo io il semaforo verde! No, il verde ce l'avevo io! Cioè... Allora sei tu che stai facendo sparire tutti quanti i colori dalla città! Non è una bella azione! Un mondo senza colori è veramente triste! Oh, tigre allegra! Sì, così è proprio buffa! Dipingiamo altri animali con questi bei colori! Sì! Ecco ti, Croma! Ti stavo giusto cercando! Ci sono un sacco di problemi in città! Perché tu hai portato via i colori? Morphle può aiutare Croma a ridipingere tutte le cose con il loro colore originale! In effetti sembra che lei abbia ragione! Prego, passi pure! Ottimo! Avete risolto tutti i problemi della città in un baleno! Morphle e Croma, siete davvero una grande squadra! Sì!